E siamo con Michelangelo Agrusti, presidente di un'industria Pordenone, nonché imprenditore e anche politico di lungo corso. Questa vicenda della Standard è decisamente una delle più importanti, assieme a quella dell'Electrolux, per il futuro della provincia di Pordenone, per il peso che può avere. Chiediamo al Presidente cosa si sta facendo, cosa si può fare per uscire un po' da questo imbuto. Intanto anche questa occasione, diciamo, natalizia che celebriamo tutti insieme qui è la testimonianza di come siamo riusciti a costruire una forte unità tra lavoratori, rappresentanti degli imprenditori, istituzioni, politica, attorno ad un obiettivo preciso, che è quello della salvaguardia del lavoro e quindi della salvaguardia di questa fabbrica e di tutte le altre fabbriche del nostro territorio. Diceva Einstein che ci sono delle cose impossibili, però ad un certo punto qualcuno che non lo sa le rende possibili e le fa. Ecco, questa è la nostra missione, credere che non ci sia nulla di impossibile. Fino adesso abbiamo raggiunto dei risultati che erano tutt'altro che scontati, come l'ottenimento della cassa in deroga che verrà siglata nei primi giorni di gennaio per ritardi nel decreto attuativo da parte del Consiglio dei Ministri, ma è solo una questione tecnica. Abbiamo 6 mesi, ma secondo me molti di meno, per trovare la soluzione per la continuità di questa fabbrica. Abbiamo altrettanto poco tempo per affrontare la questione dell'Electrolux. 2 vicende altamente simboliche sulle quali ci abbiamo messo tutti la faccia e non ci possiamo permettere il lusso di perderla.